Focus TG, molti italiani, molti veneti sono via per il ponte del 25 aprile ed è stato un 25 aprile con le solite polemiche e anche delle forti tensioni in molte città, contatti tra le brigate ebraiche e i manifestanti pro-Palestina. Ma andiamo subito in diretta a Padova da Valentina Visentin. Sì, buongiorno direttore. Padova, come tante altre città del Veneto, ha avuto le manifestazioni per il 25 aprile, oltre a quelle istituzionali anche qui un corteo pro-Palestina con oltre 400 persone, tutto si è svolto in maniera regolare, ma le polemiche questa volta che vedono coinvolte Padova arrivano da Trieste, perché ieri la presidente di ANPI Padova, Floriana Rizzetto, ospite alle celebrazioni del 25 aprile a Trieste, la risiera di San Saba, ha pronunciato un suo discorso, un passaggio che ha fatto arrabbiare a dir poco il governatore del Friuli Venezia Giulia, Massimiliano Fedriga. Anche le complesse vicende del confine orientale continuano a essere strumentalizzate per portare acqua alla propria parte politica, spesso con autentiche manipolazioni di quanto è stato, ha commentato Rizzetto, suscitando appunto l'ira del governatore Fedriga. Noi vi mostriamo il passaggio, l'esatto momento in cui si vede proprio il governatore Fedriga che vuole lasciare la manifestazione durante il discorso di Floriana Rizzetto. Ora si parla di una riforma come quella del premierato che, se approvata, stravolgerebbe completamente l'ordinamento politico del nostro Paese, che passerebbe da un regime parlamentare a uno presidenziale. Evidentemente il mito dell'uomo solo al comando non è morto, come molti noi pensavano e speravano. Anche l'autonomia differenziata la cui strada è stata purtroppo aperta alla riforma del 2001, provocherebbe, se applicata in tutti i 23 campi possibili e nel modo in cui se ne parla, delle conseguenze irreparabili per l'unità della nostra nazione. Anche le complesse vicende del confine orientale, a cui prima si accennava, continuano a essere strumentalizzate per portare acqua alla propria parte politica, spesso con autentiche manipolazioni di quanto è stato. Quando ci renderemo conto di quanto piccola sia l'Europa, pur se madre della civiltà occidentale, capiremo che solo rinunciando alle chiusure ideologiche e allo spirito revanchista ci sarà un futuro per noi europei? Oggi poi che l'emigrazione da altri continenti sta aumentando, non capiamo neppure che nell'autunno demografico che soprattutto l'Italia sta vivendo, mentre per esempio la Francia ha livelli di natalità ben più alti, l'integrazione è necessaria. Anche questo è detto nella nostra Costituzione, ovviamente nelle forme che risentono dell'epoca in cui è stata scritta. Avete sentito le parole di Floriana Rizzetto, visto la reazione del presidente della regione Friuli Venezia Giulia, Massimiliano Fedriga, che poi ha commentato duramente le parole di Rizzetto e della presidente di ANPI Padova. Mi sembra che sia stata una mancata occasione di vivere il 25 aprile come una festa di vera unità nazionale, e da parte anche della Lega Veneta si chiede che la presidente di ANPI Padova porga le sue scuse alla regione del Friuli Venezia Giulia, ma vediamo io vi lascio con le dichiarazioni di Massimiliano Fedriga. Da Padova è tutto, linea allo studio. Se pensa alla rappresentante dell'AIPE di venire da Padova e umiliare la gente di questa terra, le comunità che qui hanno sofferto, e voler denigrare il sangue dei martiri di questa terra, ha sbagliato di grosso. E questa è la dura replica del presidente del Friuli Venezia Giulia, Massimiliano Fedriga, alle parole pronunciate da Floriana Rizzetto, rappresentante dell'ANPI di Padova, nel corso della cerimonia del 25 aprile alla risiera di San Saba a Trieste, l'unico campo di sterminio nazista presente in Italia. Il governatore, inquadrato sullo sfondo mentre la Rizzetto parlava al microfono, dava già segnali di inquietudine, mentre la rappresentante dell'Associazione dei Partigiani trasformava il suo intervento da celebrativo a politico, stigmatizzando l'autonomia differenziata e la riforma del premierato in corso. Il mito dell'uomo solo al comando non è morto,
come molti di noi pensavano e speravano. Poi il volto del governatore si è riempito di sdegno al commento sulla storia dell'esodo e delle foibe. Le complesse vicende del confine orientale, cui prima si accennava, continuano a essere strumentalizzate per portare acqua alla propria parte politica, spesso con autentiche manipolazioni di quanto è stato. Quando ci renderemo conto È una vergogna il labiale del Presidente, trattenuto prima dal sindaco di Trieste Di Piazza e poi dal prefetto Signoriello, dal lasciare il luogo della cerimonia. E devo dire che l'intervento che ha fatto oggi nella risiera di San Sabba la rappresentante dell'ANPI proveniente da Padova, con un intervento di fatto riduzionista sulle foibe, è inaccettabile, se fatto soprattutto da un luogo del dramma come la risiera, e vuole umiliare un altro luogo del dramma quali sono state le foibe. Allora, fermo restando che c'è ovviamente la libertà di espressione, questo vale per tutti e in tutte le circostanze, bisogna anzi però anche calibrare le parole, soprattutto in occasioni come quelle come il 25 aprile, dove le parole possono essere dei macigni, e bisogna parlare sempre con molta cognizione di causa e con molta cautela per non offendere e soprattutto non trasformare un discorso che riguarda la liberazione in un discorso politico. Che cosa c'entrasse il premierato e l'autonomia differenziata con i martiri della risiera di San Sabba? Lì ci sono state delle stragi raccapriccianti, sono state migliaia le persone che sono state eliminate dai tedeschi, dai fascisti e dai nazisti. Che cosa c'entrasse quella parte non riusciamo a capire, ed è comprensibile l'indignazione di Massimiliano Fedriga, perché se si parla di liberazione si deve parlare di quello che è accaduto, della fine del fascismo, della nascita di una repubblica, della libertà. E la cosa che veramente colpisce, impressiona me in particolare, è quella di coloro che inneggiano alla libertà, parlano della libertà, non soltanto della liberazione, ma auspicano la difesa, la protezione della libertà, nel contempo andando proprio contro l'autonomia. L'autonomia è libertà, l'autonomia vuol dire avere maggiori margini di manovra, non essere al guinzaglio dello Stato centrale, poter esprimersi meglio negli interventi che la Regione potrà fare nel momento in cui ci sarà più autonomia. Quindi il paradosso è questo: coloro che parlano di libertà in senso lato, parlano della propria libertà, ma volendo privarne altri che la chiedono, come stanno chiedendo proprio le regioni che all'autonomia sperano di arrivare a più presto. Tra coloro che oggi stanno mettendo i bastoni tra le ruote alla riforma dell'autonomia differenziata in Parlamento ci sono proprio quelli che di libertà parlano sempre molto fuori luogo, senza comprendere che stanno andando contro una riforma che una maggiore libertà vuole garantire. Questo non è solo riprovevole, è veramente molto, molto triste. E torniamo al 25 aprile, ci sono state celebrazioni anche a Treviso, ovunque ovviamente, ci sono stati momenti di tensione quando alcuni presenti hanno fischiato il ministro della Giustizia Carlo Nordio durante il suo intervento. Picchetto d'onore, presentato, onore ai caduti! Piazza Indipendenza accoglie le celebrazioni del 25 aprile di fronte alle più alte cariche istituzionali. Viene ricordato chi ha sacrificato la propria vita per ridare al Paese la libertà. Accanto al sindaco Mario Conte e al prefetto Angelo Sidoti, il ministro della Giustizia Carlo Nordio, bersaglio di alcuni fischi durante il suo discorso. A noi oggi viene chiesto quanto spesso se siamo antifascisti. Direi che è una domanda retorica, perché avendo giurato fedeltà alla Costituzione, che è antifascista, è ovvio che siamo antifascisti.
Detto questo, oggi si celebra una unità nazionale. Pochi secondi poi la situazione torna alla calma e il ministro termina il suo intervento. Sarà l'unico momento di tensione in una giornata durante la quale passato e presente si sono più volte incrociati, ricordando la resistenza durante la Seconda Guerra Mondiale, arrivando alla distruzione provocata dai conflitti oggi in corso dall'Ucraina al Medio Oriente. È una piazza che grida no al fascismo e intona in più occasioni Bella ciao. Ma è soprattutto una celebrazione che chiede che il 25 aprile non sia terreno di scontro politico. È il presidente di ANPI Treviso, Giuliano Varnier, nel suo intervento a ricordare quell'appello unitario sottoscritto da tutte le associazioni nazionali partigiane. Dove si dice per dichiarazioni, decisioni e comportamenti di alcuni rappresentanti delle istituzioni e della politica che in vari casi sono apparse divisive e del tutto inadeguate rispetto al ruolo esercitato. Le celebrazioni si erano aperte al cimitero maggiore di Treviso con la deposizione delle corone d'alloro al mausoleo del Corpo dei Volontari della Libertà, al sacrario ai caduti della Seconda Guerra Mondiale, al campo del Tricolore e al monumento ai caduti dell'Arma dell'Aeronautica. È una domanda retorica, ha detto il ministro Nordio, perché ho giurato sulla Costituzione. È bastato questo a sollevare le proteste di molti dei presenti. Avete sentito i fischi e anche qui veramente sono vicende pretestuose queste, perché siamo tutti antifascisti, così come siamo tutti contro qualsiasi tipo di regime totalitario. Non c'entra andare a destra o a sinistra o da qualsiasi altra parte. L'importante è combattere, avendo la fortuna di vivere in una democrazia, qualsiasi forma di intolleranza, di violenza, qualsiasi dittatura, qualsiasi regime totalitario, a prescindere che venga da destra o da sinistra. Il neofascismo è risuonato nel 25 aprile con la richiesta di tutte le parti che questa festa nazionale non sia divisiva. Vediamo. Treviso è stata antifascista, Treviso è antifascista e Treviso lo sarà per sempre antifascista. Questo lo dico a chiare lettere senza alcun timore, perché rappresenta il sentimento e il DNA della comunità trevigiana che ha combattuto per la libertà. Lo aveva detto durante il suo intervento in Piazza Indipendenza e lo ha ripetuto anche successivamente il sindaco Mario Conte, il no della città di Treviso al fascismo, ricordando poi la figura di Giacomo Matteotti, il primo, ha detto, ad essere portatore di ideali fortissimi. Conte è tornato poi sui fischi rivolti da parte della piazza al ministro Nordio. La chiave di lettura del ministro era legato ai contenuti presenti nella Costituzione che ci richiamano all'antifascismo, quindi probabilmente è stato mal interpretato. Io non ho alcun problema di dichiararmi antifascista e lo faccio con onore. Guardasigilli che durante le celebrazioni al cimitero maggiore di Treviso aveva voluto sottolineare come la festa del 25 aprile non debba essere divisiva, ma debba piuttosto consolidare l'unità intorno a valori comuni. È un peccato che spesso durante questo 25 aprile vi siano delle manifestazioni pro o contro qualcuno. Qui si tratta soltanto di celebrare, di ricordare i nostri morti con venerazione, con rispetto e con uno spirito di pace e di fratellanza. Il 25 aprile dovrebbe essere la festa di tutti, evidenzia il senatore Andrea Martella. Dovrebbe essere chiaro a tutte le forze politiche e alle istituzioni, aggiunge, che trovarsi nel perimetro antifascista significa avere valori comuni. Questa destra, la destra attualmente al governo, fa fatica a riconoscere in questi valori antifascisti, fa perfino fatica a pronunciare la parola antifascista. Ecco, questo secondo me non garantisce che tutti quanti siamo dalla stessa parte nel favorire la crescita e il rafforzamento della libertà e della democrazia.
E a Padova il 25 aprile è stato caratterizzato da molte manifestazioni, la più imponente è quella a sostegno del popolo palestinese, un corteo di oltre 400 persone che si è svolto partendo dalla stazione fino alle piazze del centro città. La manifestazione è andata avanti senza tensioni, a differenza di molte altre città italiane. Contro il fascismo, il sionismo e la guerra, Resistenza ha scandito il lungo biscione di persone che ha sfilato anche davanti all'università, fischiando le posizioni della rettrice che non ha interrotto i rapporti con gli atenei israeliani. Poi anche la polemica sull'oscuramento di Scurati, no? Lo scrittore Scurati, la RAI ha cancellato il suo monologo e ha fatto male a farlo, però bisognerebbe ricordare nei 70 anni di vita della RAI tutto quello che è stato oscurato. La censura non è soltanto togliere un servizio da un telegiornale o intervenire su un testo manipolandolo o censurando. La censura è anche, per esempio, fare dei programmi in cui è invitata solo una parte, no? Gli amici del conduttore, tutti gli altri sono esclusi, nel momento in cui appunto proprio il servizio pubblico dovrebbe garantire il pluralismo. Per cui va bene la polemica di Scurati, ma bisogna pensare anche a quanto è accaduto per tantissimi e troppi anni con la lottizzazione della RAI e quindi con i partiti con le mani sulla RAI. Ma adesso andiamo alla cronaca e andiamo subito a Paese nel Trevigiano con Lucio Zanato, perché sembrava che fosse stato scoperto un ordigno in un giardinetto, ma le cose sono invece andate diversamente. A te, Lucio. Buongiorno direttore, buongiorno ai telespettatori di Rete Veneta. Sì, le cose sono andate diversamente, però c'è una base che ci ricollega a tutta questa prima parte dedicata al 25 aprile, perché il 25 aprile abbiamo capito ancora una volta, 79 anni dopo la fine della guerra, che è comunque divisivo. E proprio per questo qualcuno ieri pomeriggio, girando per questo parco, vedendo questo oggetto, ha pensato che fosse un ordigno. Quello che vedete qui è il tombino dove l'oggetto è stato posto ieri pomeriggio. Questi sono i sacchi di sabbia che sono stati messi sopra, perché questo oggetto assomigliava molto a una bomba a mano o comunque all'ogiva di una bomba, e quindi più di qualcuno poi hanno avvertito ovviamente il sindaco, i carabinieri, hanno pensato bene nel dubbio di transennare e mettere tutto in sicurezza, e così è stato. Da ieri pomeriggio questo parco di Via della Costituzione in centro a paese è stato completamente transennato, fettucciato, come si dice in gergo, dai carabinieri, chiuso al pubblico, e noi questa mattina, quando siamo venuti, perché verso le 10:30 arrivavano gli artificieri, abbiamo sentito diverse persone tutte quante stupite perché c'era il parco chiuso. Essendo poi ponte, molti oggi non lavorano, avevano deciso di venire al parco a fare una passeggiata e si sono trovati tutta questa cosa transennata. Comunque, direttore, tutto è bene quello che finisce bene, perché quando gli artificieri sono arrivati intorno alle 10:30 con moderne tecnologie, devo dire sono rimasto stupito, hanno scannerizzato direttamente l'oggetto, non so se si vede dalle immagini, con questa tecnologia che permette di vedere se all'interno c'è dell'esplosivo, comunque materiale esplodente. Una volta che hanno capito che dentro non c'era materiale esplodente, hanno preso in mano l'oggetto ed è parso quasi subito, insomma, che questo oggetto fosse un giocattolo per cani con un'anima in metallo o comunque qualcosa che come colore, forse perché è lasciato alla pioggia, colore brunito rosso, sembrava proprio fosse di materiale ferroso anche all'esterno. Per fortuna niente di tutto questo. Certo è che il sindaco che era qui presente, Katia Uberti, ha fatto bene a mettere in sicurezza tutta l'area. Teniamo presente che questa è un'area frequentata da cani, ma soprattutto anche da tantissimi bambini, famigliole, eccetera, vedete i giochi, e quindi ha detto: io ho preferito mettere in sicurezza tutto perché è meglio prevenire che poi dover curare. Ma sentiamo cosa ci ha detto, poi ritorno io qui. Sindaco, allora sono arrivati gli artificieri, per fortuna niente di grave. Sì, non volevamo allarmare nessuno, è capitato ieri questo ritrovamento e la segnalazione ai carabinieri, e quindi meglio qualche precauzione in più, e niente, si tratta semplicemente di un gioco di gomma. Ecco, comunque abbiamo visto gli artificieri in azione, cosa hanno fatto? Niente, radiografia all'oggetto, scandagliato tutte le foto, non risulta alcuna identificazione rispetto a qualche arma o qualche ordigno, e pertanto
l'hanno rimosso nel giro di poco tempo. Comunque l'importante è prevenire invece di curare. Certo, come sempre, ieri qualche cittadino va, abbiamo visto il parco chiuso, cosa è successo? Non abbiamo divulgato la notizia proprio per questo, però essere scrupolosi credo sia fondamentale in queste situazioni. È andata bene, non c'è da preoccuparsi, ma meglio, ripeto, un controllo in più che uno in meno. Ecco appunto, meglio un controllo in più, uno in meno, però direttore fa pensare che questo ritrovamento sia stato fatto il 25 aprile, quindi in un momento in cui ancora una volta si pensa alla guerra, anche se da 79 anni noi non ce l'abbiamo più, ma comunque continua ad essere un tema divisivo per le nostre comunità. A te. Grazie molte a Lucio Zanato e Nicoletta Rizzetto. Oggi in regia ci sono Tony Esposito e Francesca Pezzo. Vediamo la notizia del giorno della politica, e cioè il generale Vannacci che sarà capolista ovunque alle prossime europee per la Lega. Sono contento che un uomo di valore come il generale Vannacci abbia deciso di portare avanti le sue battaglie di libertà insieme alla Lega in Parlamento europeo, e questo è il post del ministro Matteo Salvini, che ufficializza la candidatura di Vannacci alle prossime elezioni dell'8 e 9 giugno. L'annuncio è arrivato poco prima, durante la presentazione a Milano del libro di Salvini. Confermo la mia stima nei confronti del ministro e sottoscrivo la sua dichiarazione. Sarò un candidato indipendente, ha detto Vannacci, che mantiene la propria identità e che lotterà con coraggio per affermare i propri valori di patria, tradizioni, famiglia, sovranità, identità, che condivido abbondantemente con la Lega. Queste sono state le parole di Vannacci. Non è piaciuta a molti leghisti la candidatura di Roberto Vannacci, sembrava che potesse anche essere così ritirata. Tra coloro che l'hanno sempre osteggiata l'assessore regionale allo sviluppo economico Roberto Marcato, che qui vedrete rincara la dose. Dipende dalle modalità, perché un conto è se Vannacci sarà il capolista in tutta Italia, allora, come dire, lì diventa necessaria una riflessione, perché il candidato in tutta Italia diventa il portabandiera anche di una storia, di valori, di progetti, di ideologie, quindi insomma è tutto evidente che se lui fosse il candidato in tutta Italia allora serve una riflessione. Se è il candidato, uno dei tanti candidati, vabbè, insomma non avrà la mia preferenza, ma ne abbiamo viste di tutti i colori in questi anni, insomma anche con Bossi, insomma c'erano candidati a volte suggestivi. Se dovesse essere il candidato di una circoscrizione, il capolista di una circoscrizione, beh allora spero che non sia nel nord-est, e chiedo al segretario regionale che capolista nel nord-est sia una donna, un uomo leghista veneto, perché così vuol dire, ricordo sommessamente che pochi mesi fa Fratelli d'Italia in Veneto ha fatto il miglior risultato d'Italia. Ecco, dobbiamo ritornare ad avere una nostra identità forte, e lo puoi fare solo con candidati forti veneti. Abbiamo dei candidati ottimi alle europee veneti, ecco. Io spero che sia un candidato veneto il capolista nella circoscrizione nord-est. Una figura come quella di Vannacci può fare attorno a sé quadrato per quelli che sono i valori di quella che era la Lega Veneta, poi Lega Nord, poi Lega. No, distinguiamo, può essere un valore aggiunto dal punto di vista elettorale, lo vedremo. Io non sono uno studioso dei flussi elettorali, quindi non lo so. Può essere il rappresentante dei valori della Lega? No, perché non è un autonomista convinto come lo sono i leghisti veri, è un uomo dell'esercito che parla di patria, insomma noi non è che poi parliamo tutti i giorni, non è che facciamo colazione a caffè e patria. Ha delle idee suggestive sugli omosessuali, e non l'ho sentito dichiararsi antifascista, per cui insomma ecco, la Lega è un'altra cosa rispetto alle sue idee. Dopodiché può essere un valore aggiunto in termini elettorali, può essere un valore aggiunto in termini di discussione, si vedrà.
Questo era Roberto Marcato e adesso abbiamo in linea, lo ringrazio molto, il segretario regionale della Lega, l'onorevole Alberto Stefani. Buongiorno onorevole. Buongiorno direttore, buongiorno a tutti i telespettatori. Grazie molte per essere con noi. Intanto, visto che Marcato ha ribadito un po' la sua opinione sulla candidatura di Vannacci, dicendo che non ha nulla a che fare con la Lega, posso chiederle un suo commento sulla decisione di Matteo Salvini di candidarlo per capolista alle europee. Ma alle europee si sa, si candidano anche delle figure indipendenti, è sempre stato fatto anche in passato, ma basta vedere anche gli altri partiti. Il generale Vannacci ha dato la sua disponibilità per correre all'interno delle liste della Lega e credo che un partito che difende le libertà possa dare il diritto al generale Vannacci di poter esprimere le proprie idee, e soprattutto un partito come il nostro che si oppone al pensiero unico omologante e che quindi possa dare libertà di espressione. E poi saranno i cittadini a decidere, perché poi vorrei ricordare che non sono listini bloccati, ma ci sono delle preferenze alle europee. Se uno non vuole votare Vannacci può votare altri candidati alle europee, noi abbiamo dato la libertà a tutti di candidarsi e quindi credo che questo sia la massima espressione di democrazia all'interno di un partito. Ecco, senta onorevole Stefani, oggi è una giornata molto delicata, importante per l'autonomia differenziata. Dopo l'altro giorno ricordiamo che in Commissione Affari Costituzionali la maggioranza è andata sotto e quindi non è passato il sì, proteste delle opposizioni, il presidente della Commissione di Forza Italia ha detto che questo voto comunque non era valido. Si sta votando adesso, si vota oggi. Mi permette di fare un appunto. Sì. La maggioranza non è mai andata sotto, quella è una notizia che è stata data dal Movimento 5 Stelle ai giornali assiepati fuori, probabilmente già d'accordo con il Movimento 5 Stelle. Quella votazione non è mai avvenuta. Tant'è che altrimenti l'emendamento sarebbe assolutamente passato, insomma, certo. E quindi quando viene approvato un emendamento non è che poi puoi tornare indietro, il Presidente può cambiare idea, certo. Quindi la votazione non c'è mai stata, si sta continuando ora con l'iter di votazione degli emendamenti e il nostro obiettivo è portare la riforma in aula il 29, così come abbiamo promesso al Veneto e ai Veneti. Questo è il nostro obiettivo, questo è un obiettivo che tra l'altro vorrei sottolineare è davvero di importanza fondamentale, perché abbiamo già superato il voto in commissione al Senato, il voto in aula al Senato, stiamo per concludere il voto alla Commissione Affari Costituzionali della Camera e poi mancherà solo l'ultimo passaggio, cioè il voto in aula alla Camera, e quindi per noi è un grande risultato che stiamo difendendo in tutti i modi, nonostante un ostruzionismo illimitato. Vorrei ricordare che l'opposizione ha presentato più di 2300 emendamenti, quindi con un chiaro intento di bloccare questa riforma che continua tra l'altro ad essere oggetto di antagonismo con fake news, notizie date alla stampa non verificate e emendamenti che sono appunto motivo di ostruzionismo parlamentare. Noi preferiamo tenere un profilo basso, rispondere con i fatti e rispondere soprattutto ai veneti, perché l'autonomia la stiamo portando a casa in silenzio, con tanto lavoro nelle commissioni, senza grandi sparate sui giornali, ma con la forza dei risultati, ed è questo quello che conta in questo momento. Onorevole, grazie molte, speriamo che il 29 aprile accada quello che abbiamo previsto e sperato per molto tempo. Grazie, buon lavoro. Facciamo che ci sentiamo anche il 29. Ci sentiamo anche il 29. Buona giornata, direttore. Grazie, buon lavoro. Buona giornata a tutti. Grazie molte. Allora adesso andiamo, io direi di andare, se possibile, regia, se mi date semaforo verde, andiamo a Venezia da Anna Maria Parisi, non so se l'abbiamo lì, se è pronta per la questione del ticket d'accesso, se mi dite se non è ancora pronta, va bene. No, la vedo, eccola lì. Anna Maria Parisi con Sandro Ponchio, ticket d'accesso, ci sono stati, insomma, diciamo che le previsioni, le più rosee previsioni pare siano state superate, tantissimi i paganti, meno forse del previsto, ma si è fatto un calcolo che
se si va avanti questo passo, a fine anno ci potrebbe essere un incasso da 2 milioni al ticket d'accesso, ma sentiamo tutto da Anna Maria Parisi. A te, Anna. Sì, buongiorno direttore, a te e a chi ci sta seguendo da casa. Ticket d'accesso naturalmente per il Comune è stato un grande successo, diversamente rispetto ai comitati contrari che poi abbiamo visto anche nel lungo reportage di ieri, hanno subito anche una leggera carica, comunque sempre una carica da parte delle forze dell'ordine. Quali le novità per la seconda giornata del ticket d'accesso? Lunedì prossimo verrà presentata in Consiglio Comunale un'interrogazione comunale da parte del gruppo consigliare Tutta la città insieme, nella persona di Giovanni Andrea Martini, per chiedere la legittimità di questo contributo d'accesso, partendo dai controllori del contributo d'accesso. Li vediamo con le immagini di Sandro Ponchio, sono questi ragazzi e uomini con la pettorina gialla che dietro hanno scritto proprio contributo d'accesso, ecco, si è girato contributo d'accesso con il simbolo del Comune. Perché questa richiesta di legittimità dei controllori? Perché si tratta di una sessantina di dipendenti comunali che avrebbero anche elevato delle sanzioni. Dipendenti comunali che sono stati scelti in base ad un bando del Comune che chiedeva loro chi volesse anche ricoprire questo ruolo. Così in 60 hanno risposto, sono stati formati per 2 giornate e da qui sono diventati controllori, però hanno la qualifica per poter elevare una sanzione al pari di un agente di polizia amministrativa, non lo si sa, sembra di no, ma comunque lo si accerterà. E questi 60 dipendenti comunali nella veste di controllori del contributo d'accesso ricevono un compenso pari a 50 euro al giorno per le giornate feriali, che diventano 75 euro per quelle festive. E la multa che elevano va dai 100 ai 300 euro per chi venisse pizzicato senza la registrazione del contributo d'accesso. Quindi sempre il stesso gruppo di Tutta la città insieme metterà a disposizione un pool di avvocati nel caso in cui dovesse essere deciso che questo contributo d'accesso sarà illegale, che valuteranno le eventuali azioni da intraprendere contro il Comune e a tutela di chi è stato e verrà eventualmente sanzionato. Si diceva una giornata molto particolare quella di ieri con l'avvio del contributo d'accesso. Allora ripercorriamo che cosa è successo nel servizio di Filippo Fois. Sull'orologio della stazione ferroviaria Santa Lucia scoccano le 8:30. Da questo momento entra in vigore il contributo d'accesso a Venezia. Chi arriva in città dovrà registrarsi a pagamento o meno a seconda delle varie esenzioni. Gli assessori Zuina e Venturini sono presenti assieme alla stampa di Mezzomondo per un provvedimento totalmente inedito, perlomeno in Europa. Abbiamo iniziato a disporre le persone, abbiamo iniziato a disporre gli informatori. È un po' anche per noi una novità di vedere come va, ma per quello non vogliamo farlo in maniera traumatica. Oggi sono operative circa 200 persone, 120 sono gli steward, a questi si aggiungono una quarantina di accertatori e poi è tutto il personale dedicato alle biglietterie. Iniziano ad arrivare i primi turisti. Sul piazzale diversi totem offrono ogni informazione. Uno stand prevede una biglietteria per chi deve pagare i 5 euro e delle postazioni di computer con tanto di stampanti per certificare le esenzioni. Per questa turista francese è una buona idea limitare gli accessi per preservare Venezia. A questi belgi dobbiamo dire noi che oggi è il primo giorno di contributo d'accesso. Pensavano fosse una cosa in vigore da tempo. Adesso c'è il contributo d'accesso oppure... Penso di sì, ma non lo so se sia a posto oppure no, perché c'era dei dati che non li ricevevano. Insomma è una spesa in più che dobbiamo caricarci in un periodo pure abbastanza impegnativo, però lo facciamo insomma per spirito di servizio. Dopo appena poche ore arrivano i primi dati che certificano anche cosa accada a Venezia in giornate come questa. Noi abbiamo 90.000 registrazioni
In questi 90.000 ci sono 15.000 persone paganti, che sono quelle che hanno appunto pagato il contributo. Abbiamo molti turisti che sono residenti in hotel della città e che quindi si sono applicati per fare l'esenzione. Abbiamo i cittadini del Veneto, che in quanto veneti appunto sono esenti dal pagamento ma devono comunque scaricarsi il QR code, e abbiamo molti lavoratori. Ecco, come diceva l'assessore Venturini, tutti i veneti sono esenti, ma per evitare sanzioni devono obbligatoriamente scaricarsi il QR code, compresi i mestrini, perché soltanto i veneziani dell'isola di Venezia sono esenti dal presentare il QR code, naturalmente residenti qua. 113.000 gli accessi al portale del comune con le registrazioni, quelle effettuate nella giornata di ieri, di cui 11.700 quelle paganti. Una giornata, si diceva, comunque alimentata da forti tensioni che si sono concretizzate anche nella manifestazione dei no al QR code, no al contributo d'accesso, con anche la carica nei loro confronti, sebbene leggera, della polizia. Il servizio e poi linea a voi. Sono residenti in Comune di Venezia e hanno sfilato in centinaia attraversando Piazzale Roma fino a Campo Santa Margherita per dire che il contributo d'accesso non cambierà di una virgola il turismo di massa che attraversa la loro città. Una città ridotta al minimo storico di abitanti, in cui già solo i posti letto di alberghi e affittanze turistiche superano quota 80.000. Il sindaco nello stesso momento vuole riportare le grandi navi in laguna, riportare 1,5 milioni di turisti l'anno. Stanno aprendo un hub a San Giuliano, vogliono scavare il Montilon per portare direttamente i turisti dall'aeroporto a Castello. Cioè, come possono pensare di raccontarci che vogliono gestire e diminuire il turismo quando invece stanno facendo esattamente il contrario? Lontano da risolvere i problemi di overtourism, il contributo d'accesso sancisce invece ufficialmente, secondo i manifestanti, proprio la fine di Venezia come città, degradandola allo stato di parco a tema. Vuol dire proprio una mutazione genetica di Venezia, definitivamente diventata un museo, un posto dove si paga il biglietto per entrare. Questa città è una città che vive e deve vivere grazie anche a provvedimenti che sono lontanissimi da questo. Dare più servizi ai residenti è una delle soluzioni. Limitare l'affittanza turistica, limitare non significa proibire, ma limitarla è un altro tema. La manifestazione dovrebbe svolgersi a Santa Chiara, una fondamenta nascosta sotto il People Mover dietro il garage comunale, che si riempie praticamente subito. Il corteo di residenti si muove, trovandosi di fronte ad uno sbarramento delle forze dell'ordine davanti al ponte di Papadopoli. È il momento di maggiore tensione, poi il corteo, composto da persone di ogni età, compresi diversi anziani, viene lasciato passare. A Campo Santa Margherita si disperderà tra i tanti turisti. Secondo le ultime stime, per ogni residente ce ne sono 21. È da ormai più di 2 anni che il sindaco potrebbe mettere una regolamentazione alle affittanze turistiche e non lo sta facendo. Ci sono più di 2.000 case pubbliche vuote e chiuse. Bisogna tornare a investire sulla casa, bisogna tornare a mettere i cittadini e le cittadine al centro della politica. Poi più tardi avremo in un altro collegamento da Venezia Matteo Secchi, che è il leader del movimento Venezia.com. Intanto il consigliere di opposizione Martini, che avete visto prima, questa mattina ha commentato è stata una batosta per Brugnaro e parte l'opposizione legale dei comitati al provvedimento. Andiamo adesso a Tezze sul Brenta, perché Tezze sul Brenta ha subito molti danni da grandinate, da maltempo e aspetta da tempo di vedere arrivare i ristori che non arrivano. Sentiamo Sharon Di Carlo. A te, Sharon. Sì, buongiorno direttore e buongiorno a tutti i telespettatori. Non c'è pace qui a Tezze sul Brenta dal 19 luglio scorso, quando c'è stata una grandinata che ha messo in ginocchio il comune e tutto il territorio limitrofo. Come lo vedete, i danni sono ancora molto evidenti, milioni e milioni di danni. Il maltempo di questi ultimi giorni ha risollevato il problema, perché ci sono ancora alcune case e aziende che hanno tetti scoperchiati, tetti rotti e quindi diverse infiltrazioni, e hanno chiesto aiuto al comune, alla polizia locale, ai vigili del fuoco, perché per esempio alcuni teloni sono volati via. Lo ha detto lei, i ristori non arrivano, parliamo di milioni e milioni di euro per
aiutare le famiglie a sistemare i tetti delle abitazioni, ripeto, aziende. Ne abbiamo parlato con il sindaco di Tese sul Brenta, Luigi Pellando. Ascoltiamo insieme il contributo e vi restituisco la linea. Io ho costantemente sollecitato l'ANCI, perché il commissario per l'emergenza ha dato incarico ad ANCI di seguire tutta la procedura, e proprio recentemente hanno mandato una lettera non solo a me ma anche ad altri sindaci che hanno lo stesso problema, dicendo che è stato spedito tutto al Dipartimento di Protezione Civile nazionale e che non hanno ancora informazioni né sull'entità né sulla data in cui verranno erogati questi contributi. La data della lettera porta il 14 di aprile, dicendo: noi quello che dovevamo fare lo abbiamo fatto, ad oggi non abbiamo ulteriori informazioni né sui tempi, ripeto, né sulle quantità dei ristori. Andiamo a Padova, dove c'è stato un altro gravissimo incidente stradale. Vediamo il titolo del mattino: moto contro un autobus di linea, gravissimo, un 21enne, tutti i particolari nel servizio della nostra redazione. Incidente questa mattina verso le 7 lungo la circonvallazione di Padova, all'incrocio tra via Manzoni e via Crescini davanti all'Istituto Marconi. Uno scontro tra un autobus di linea e una moto 125. L'autobus stava svoltando a sinistra verso via Crescini, mentre la motocicletta, guidata da un ragazzo del 2003, proveniva da via Giordano Bruno. Subito sono stati allertati i soccorsi, che hanno portato in ospedale il 20enne in gravissime condizioni e in pericolo di vita. La strada è stata bloccata tra via Acquapendente e via Leopardi. Sul posto la polizia locale, che, oltre a deviare il traffico, ha svolto i rilievi per ricostruire l'esatta dinamica dell'incidente. Servizio di Francesco Rattai. Andiamo a Vicenza. Per i ponti del 25 aprile e del 1 maggio sono stati intensificati i controlli sia sul piano della sicurezza che dell'ordine pubblico. Abbiamo fatto il punto con il questore Dario Sallustio. Sentiamo Daniele Garbin. Sicurezza 25 aprile e ponte di 1 maggio, il questore Dario Sallustio. Come è andata questa, innanzitutto, primo weekend di questo blindato? Sappiamo che Vicenza è sensibile, abbiamo anche i militari da poco, quindi parlo dei soldati della missione Strada Sicura. Ecco, come è andata? Insomma, per adesso procede tutto regolarmente. È chiaro che c'è una intensificazione dei servizi di controllo del territorio, ai quali contribuiscono sicuramente anche i militari dell'operazione Strade Sicure, che dal mese di aprile, come sapete, sta interessando anche la città di Vicenza. Le forze di polizia tutte chiaramente sono state sensibilizzate, e anche a questo fine adesso ci sono stati dei comitati provinciali anche qui a Vicenza, sono state sensibilizzate a un'attenzione maggiore. Non c'è nessuna emergenza, però è chiaro che intanto l'intensificarsi dei movimenti sul territorio nazionale, dovuti appunto alla presenza di questi due ponti del 25 aprile e del 1 maggio, e poi comunque una situazione che anche a livello internazionale evidentemente richiede un'attenzione un po' più particolare, hanno indotto evidentemente anche la questura ad intensificare i servizi, e questi proseguiranno anche per la prossima settimana, che è interessata sicuramente da grandi movimenti. Ecco, appunto, ricordiamo che quest'ora è il primo anno e proprio da qui, e quindi com'è innanzitutto Vicenza, la sua esperienza. Sappiamo appunto che c'è stato anche il ministro ancora qualche tempo fa che aveva chiesto, come in tutte le altre province d'Italia, comunque la necessità di mappare punti sensibili movimenti. Ecco, rispetto al 1 maggio che arriva adesso, magari qualche manifestazione che può destare preoccupazione, qualche bandiera, penso alla manifestazione pro-Palestina. No, io non ho preoccupazioni. Credo che bisogna mantenere sempre alto il livello di attenzione, di monitoraggio dei territori, sia sul fronte della criminalità comune, della criminalità predatoria, che quella delle possibili tensioni di tipo, politico. Credo che sia necessario appunto non perdere mai un livello di attenzione alto.
Perfetto. Oggi tra l'altro parliamo di sicurezza macro ma anche micro, soprattutto perché oggi ricordiamo c'è una conferenza stampa in cui sensibilizzate con la questione delle truffe, le truffe agli anziani, che è un tasto importante e sensibile. Questo. Sì, è un tema estremamente delicato tra gli altri. Anche le truffe agli anziani fanno registrare negli ultimi tempi un incremento e questo è un reato che secondo me è estremamente odioso e al quale va prestata la giusta attenzione, perché si approfitta, si gioca su soggetti più fragili rispetto ad altri attraverso raggiri e escamotage di vario tipo per come dire, costringerli a versare soldi o altre cose. Quindi evidentemente è un'attenzione a cui la Polizia di Stato e il Dipartimento della Pubblica Sicurezza ha sempre prestato grande attenzione. Si unisce l'iniziativa anche di enti privati, come è il nostro caso oggi, e quindi questo sicuramente va salutato con molto favore. L'ultimo consiglio proprio spicciolo che si può dare in questo momento agli anziani proprio? Che in tutte le situazioni di sospetto, le telefonate di soggetti non conosciuti che magari si qualificano anche come persone appunto qualificate, quali possono essere il poliziotto, il carabiniere, l'avvocato, ecco, io dico sempre non fidatevi mai troppo, quindi chiamate il 113, il 112, i numeri di emergenza, chiedete chiarimenti. Sicuramente si evitano danni ben peggiori. Ecco, con questo allora la ringraziamo, a queste ore le auguriamo buon lavoro. Grazie anche a voi e a tutti i cittadini della provincia di Vicenza. E le guardie, la Guardia di Finanza, le Fiamme Gialle sono in attività anche durante le feste. C'è stato un blitz, come vedete, dal giornale Vicenza in una catena di supermercati, un maxi sequestro di cosmetici cancerogeni e prodotti scaduti o non a norma. Sentiamo la nostra redazione di Vicenza. Pasta fresca e latticini esposti nei banchi frigo ma scaduti, prodotti in pessimo stato di conservazione addirittura con muffe ben evidenti. E poi cosmetici potenzialmente cancerogeni e materiale non adatto alla vendita. Questo ha scoperto la Finanza in una serie di controlli nei punti vendita del Bassanese e della provincia di Vicenza di una nota catena di supermercati. Le Fiamme Gialle Beriche hanno sequestrato oltre 1800 articoli risultati non conformi alla normativa che tutela la sicurezza dei prodotti destinati ai consumatori. Nel dettaglio, l'operazione delle Fiamme Gialle ha consentito di accertare la presenza di 58 prodotti alimentari scaduti, soprattutto pasta fresca e derivati del latte, e 3 prodotti in vendita in pessimo stato di conservazione, con la presenza di muffe. Gli alimentari sono stati ritirati dal mercato e posti sotto sequestro, mentre alla società e al trasgressore è stata appioppata una multa di 14.000 euro. 5 persone sono state denunciate, tra cui il responsabile di ciascun punto vendita entrato nel mirino della Finanza. Ma non è tutto, perché i militari hanno setacciato anche i prodotti di cosmetica, trovando 544 articoli contenenti una sostanza classificata come cancerogena, di cui è vietata la commercializzazione in tutta l'Unione Europea dal 2022. Anche in questo caso i responsabili sono stati denunciati e i prodotti sono stati sottoposti a sequestro e messi a disposizione dell'autorità giudiziaria. Infine è stata rilevata la presenza di circa 200 prodotti per l'igiene personale e 956 confezioni contenenti generi alimentari sprovvisti delle indicazioni obbligatorie in lingua italiana, con contestuale applicazione di una multa di oltre 5.000 euro. Servizio di Ferdinando Garavello della nostra redazione di Bassano del Grappa. Vediamo la cronaca giudiziaria, l'omicidio di Margherita Ceschin. L'avvocato Fabio Crea chiederà la scarcerazione degli imputati. Non ci sono gravi indizi del fatto che, secondo il costrutto accusatorio, il signor Lorenzon abbia dato mandato e altri abbiano eseguito l'omicidio. Quindi allo Stato, per quanto emerge dalle motivazioni della Cassazione, non sarebbero loro gli autori dell'omicidio della signora Ceschin. Margherita Ceschin fu uccisa il 23 giugno 2023 nella sua abitazione a Conegliano, aggredita, stordita con un colpo alla testa e poi soffocata mentre si trovava sul divano di casa. 12 pagine in cui la Corte di Cassazione ha motivato la decisione di accogliere il ricorso presentato dall'avvocato Fabio Crea, difensore del 79enne. Enzo Lorenzon, ex marito della vittima, è considerato il mandato
mandante del delitto. E Joan Maria Guzman, 41 anni, in carcere per concorso in omicidio. Lo stesso vale anche per il 38enne Sergio Lorenzo, difeso dall'avvocato Mauro Serpico. Le intercettazioni poste alla base dell'ordinanza di custodia cautelare degli imputati e i tabulati telefonici, secondo la Cassazione, sarebbero elementi poco significativi. Ora tutto torna al Tribunale del riesame di Venezia, che dovrà decidere. Ma sulla base di quanto emerso in queste ore, gli accusati di questo terribile delitto potrebbero tornare in libertà. Chiederemo che l'ordinanza di custodia cautelare in carcere venga annullata, spiega l'avvocato Crea. Se il Tribunale del riesame accogliesse sulla base delle motivazioni della Cassazione le nostre richieste, saranno scarcerati. Lorenzon, che si trova in una casa di riposo per gravi problemi di salute, Guzman e Lorenzo, in carcere a Treviso, potrebbero tornare a casa. Così anche per José Luis Matteo Garcia, 29enne, anche lui di origini domenicane, arrestato in Spagna ed ora recluso a Belluno. Se la Cassazione ha ritenuto che nei confronti di coloro che erano stati intercettati, cioè Lorenzon, Guzman e Lorenzo, queste intercettazioni non sono sufficienti come eventi indiziari, a maggior ragione ritengo che la questione di mancanza di indizi debba estendersi nei confronti della persona arrestata in Spagna. L'omicidio di Margherita Ceschin, se tutto questo dovesse accadere, rimarrà senza colpevoli, almeno fino a quando non emergeranno nuovi elementi. Il servizio di Daniela Sizia invece ha sparato contro il fratello Lino Pestrin e la cognata Rosanna Trento, un uomo che è stato perdonato dalla sorella, la sorella della vittima e del killer. Sentiamo. Gli occhi lucidi, Lucia Pestrin era in aula, atteso il termine dell'udienza, poi si è avvicinata al fratello Massimo e l'ha abbracciato. Sorella del killer, ma anche di una delle vittime, Lino, ucciso il 3 maggio dell'anno scorso, assieme alla moglie Rosanna Trento, con diversi colpi di pistola. Io l'ho perdonato, ci dice la donna. Era entrato in un tunnel da cui non vedeva nessuna uscita. Io e il figlio maggiore andiamo a trovarlo in carcere, lo aiutiamo con le spese legali e cerchiamo di sostenerlo. Quel periodo, racconta con un fil di voce la donna, era finito in una tempesta perfetta. L'incidente, il tradimento della moglie, il lavoro perduto e poi le difficoltà economiche. Tutto questo lo ha sconvolto, è come se fosse entrato in un buco nero. Lucia ripercorre quei drammatici momenti. Massimo, innamorato di quella donna che lo aveva tradito e lasciato, a scoprire la verità sulla moglie, un video che sarebbe circolato e che lo avrebbe fatto uscire di testa. Ed è stato proprio in quel periodo tormentato che ha trovato ospitalità dal fratello Lino, con il quale andava d'accordo. Poi quella giornata terribile. Lino e Rosanna stavano pranzando, Massimo scese le scale, in mano la pistola, fece fuoco 11 volte, uccidendo la cognata del fratello. Non mi spiego quello che è accaduto, termina Lucia, penso che nella sua testa volesse salvare Lino, liberarlo da una depressione che lo aveva colpito e che era diventato un problema insormontabile. Manca il movente, ha sempre ribadito il legale di Massimo Pestrin, l'avvocato Fabio Crea. Le dichiarazioni di perdono immediato della sorella dimostrano che l'imputato non aveva alcun motivo per uccidere il fratello, spiega ancora il difensore, e vi è più di qualche dubbio sul fatto che fosse capace di intendere volere al momento del fatto. Un cortocircuito mentale che ritengo possa essere dimostrato con la perizia che ho chiesto e che la Corte d'Assise ha ammesso nonostante la ferma opposizione della Procura trevigiana. In aula oggi è stato conferito l'incarico per la perizia tra i consulenti che valuteranno Massimo Pestrin, quello del Tribunale, dell'accusa e della difesa. Si inizia il 20 maggio, la prossima udienza è stata fissata per il 27 settembre 2024 con l'esame dei periti. Andiamo alla prima pagina della Tribuna di Treviso. Questa è la palazzina da cui è precipitato un uomo di 68 anni, un pensionato a Conegliano che è caduto dal quarto piano ed è morto. I dettagli nel nostro servizio. È ancora sotto shock via Tirindelli a Conegliano dopo la tragedia che si è consumata mercoledì sera, pochi minuti dopo le 23, quando Renato Sagui, 68 anni, è precipitato dal quarto piano della palazzina in cui viveva. È stata la moglie ad avvertire un rumore sordo. Le sono bastati pochi istanti per capire cosa fosse successo. Immediata la chiamata ai soccorsi con i sanitari del SUEME che in pochi minuti hanno raggiunto il condominio, ma purtroppo per l'uomo non c'era più nulla da fare. In via Tirindelli sono arrivati anche i carabinieri di Conegliano al lavoro per ricostruire quei
drammatici minuti. Tra le ipotesi al vaglio quella del drammatico incidente. La vittima, alta circa 1,90 m, potrebbe essersi appoggiata con la schiena al basso parapetto del terrazzo, forse per fumare una sigaretta, perdendo l'equilibrio e cadendo nel vuoto. Soccorsa dal 118 la moglie di Sagui, che ha avuto un malore a causa dello shock. Sconvolti anche tutti i familiari dell'uomo, chiusi nel loro straziante dolore. Il 68enne e la compagna erano rientrati dalla Germania, dove lui lavorava come gelataio, per trascorrere qualche giorno nella Marca. Nelle prossime ore potrebbe essere fissata la data dei funerali. Il problema molto grave delle baby gang a Treviso: si stanno studiando in comune interventi per arginare episodi di violenza. La parola d'ordine è rendere più sicure alcune zone calde della città. Per questo nel piatto delle due commissioni comunali una serie di progetti e proposte, ma fra le priorità quella delle baby gang e della sicurezza, che sempre più passa attraverso i social. È un dato che fa paura e che dobbiamo analizzare molto bene. Quasi il 50% dei quindicenni che hanno il telefonino hanno pieno accesso al web, nel bene e nel male, quindi possono accedere a qualsiasi tipo di informazione, che poi, conoscendo quello che gira nei social piuttosto che nel web, molte volte sono informazioni devianti, cattive, malsane, che a lungo andare possono creare delle problematiche nel ragazzo, che poi si sfoga per le piazze e nelle vie della città. Appuntamenti, incontri e scontri fra giovanissimi, tutti lanciati via social, che però ormai da tempo vengono monitorati dalle forze dell'ordine. Specializzati in TikTok ormai? Beh, più o meno sì, TikTok o tutti gli altri social utilizzati dai giovani, insomma. Quindi sono avvisati anche i giovani che insomma... Ma lo sappiano anche, perché evitano magari, a noi ci hanno detto che evitano anche di pubblicare queste notizie, perché sanno che sono monitorati ma non solo dalla polizia locale ma da tutte le forze di polizia. Intanto alcune zone della città come Piazza Borsa, considerate maggiormente a rischio, dove si sono verificati vari episodi di microcriminalità, sono stati potenziati i controlli. Un servizio nuovo che abbiamo avviato da circa un mese, sia lì che presso il sottopasso ferroviario, e cioè un servizio piedato più o meno dalle 20:30 alle 21:30, 22:30 circa, questo per garantire l'uscita dei dipendenti di tutte le attività commerciali che sono in zona. Una richiesta proprio dei commercianti che soprattutto nelle ore serali non si sentono sicuri. Vogliamo anche che la gente giri tranquillamente nel centro della città. Piazza Borsa, stazione, alle 22 io a Treviso devo tornare a casa dalla stazione senza avere paura. Ecco, questo noi vogliamo ottenere. Fondamentale la collaborazione con tutte le scuole di ogni livello. Nella scuola riusciamo a intercettare i ragazzi e riusciamo a trasmettere loro messaggi educativi, di prevenzione e di sensibilizzazione su tante tematiche, e grazie alla relazione con le scuole e anche attraverso il coinvolgimento delle famiglie riusciamo a essere comunità educante e a creare quell'alleanza educativa che ci permette di intercettare il disagio e di intervenire in maniera sistematica, sistemica, per essere coordinati ed efficaci. Controlli antidroga a Padova. È stato denunciato un 38enne che prima ha aggredito i carabinieri e poi ha tentato di gettare a terra la droga. Prima ha aggredito i carabinieri che lo avevano fermato per un controllo mentre stava camminando in via San Marco a Padova, poi ha cercato maldestramente di disfarsi di alcune dosi di droga. Un 38enne della provincia di Savona è stato fermato e denunciato dai carabinieri per resistenza pubblico ufficiale e detenzione di sostanza stupefacente. Durante i momenti concitati della colluttazione con i militari, l'uomo ha tentato di disfarsi gettando a terra un involucro di cellophane contenente cocaina. I carabinieri allora hanno perquisito il suo zaino, trovando altre 2 bustine sempre di cocaina, un bilancino di precisione e 380 euro presumibilmente provento di spaccio. Eravamo a Venezia prima per il ticket d'accesso. Vediamo la questione delle affittanze brevi, perché ormai 2/3 degli immobili sono diventate seconde case, quindi c'è l'avvio di una petizione perché il Consiglio Comunale inizi a regolamentare questi affitti turistici in città. A luglio saranno 2 anni dall'entrata in vigore della legge che consente a Venezia e solo a Venezia di introdurre limiti alle locazioni turistiche. Se la Giunta non si muove, è legittimo che la popolazione, cittadine e cittadini che firmeranno la petizione, chiedano
al Consiglio, quindi anche ai gruppi di opposizione, di presentare una proposta di iniziativa consigliare. Una raccolta firme per chiedere al Consiglio Comunale di regolare le locazioni turistiche a Venezia. Parte dalla piattaforma civica 25 aprile la richiesta di governare un fenomeno in continua inarrestabile crescita in città. Secondo il dato inedito reso noto da Terra e Acqua 2020, di 36.741 unità immobiliari presenti tra Venezia e la Giudecca, ben 23.602 sono seconde case, 2 appartamenti su 3. Un dato impressionante quanto alla sua evoluzione negli ultimi 14 anni. Le affittanze turistiche certificate sono quasi 6.000. Chiunque voglia comprare Venezia è il benvenuto se intende viverci, e questa è la storia di Venezia che ha saputo ripopolarsi dopo ogni pandemia attirando nuovi residenti. Altra cosa invece chi vuol fare incetta di case a fini speculativi per fare soltanto locazioni turistiche. A questo fenomeno noi riteniamo di dover porre un freno in qualche modo, ci ragioneremo con gli altri gruppi consigliari, ma è chiaro che non si può andare avanti così come non è accettabile che per aggirare il blocco dei cambi di destinazione d'uso ci siano alberghi che acquistano immobili interi per fare locazioni turistiche. Nonostante Firenze non abbia il conforto dell'emendamento Pellicani, il sindaco Dario Nardella ha da tempo bloccato le affittanze turistiche in centro città. Noi abbiamo medici che stanno cercando casa a Venezia e non la trovano, persone assunte dalla Fenice con regolare concorso che non trovano casa a Venezia, docenti dell'Unica Millus a Lido che non trovano casa. Come facciamo a invertire la rotta se non ci sono case in affitto e tutta Venezia diventa locazione turistica, soltanto quello? Il fenomeno delle locazioni turistiche vediamo che si sta espandendo sempre di più anche a Mestre, Marghera, Favaro, ma ovviamente è un qualche cosa che riguarda tutto il nostro paese e quindi è necessario intervenire quanto prima. Sempre sulle case, a Bassano ci sono molti alloggi popolari vuoti e chiusi perché ormai sono inutilizzabili. Si pensava di venderli per introitare fondi con cui sistemare il patrimonio più moderno, ma tutto si è arenato e su questo sentiamo il candidato sindaco di Bassano del Grappa, Nicola Finco. Da anni le case popolari sono diventate un tema molto caldo anche a Bassano. Il numero delle famiglie e delle persone che fanno richiesta di un alloggio cresce continuamente, ma il patrimonio ha bisogno di interventi di manutenzione ordinaria e straordinaria. In città ci sono tante case popolari chiuse e inutilizzabili perché ormai troppo vecchie. C'era in ballo un progetto piuttosto corposo per questo patrimonio comunale, ma pare che si sia arenato. Il Comune ancora 2 anni fa aveva chiesto alla Regione del Veneto, che è l'ente competente, di poter vendere questi alloggi. Noi nel 2022 come Regione abbiamo autorizzato il Comune di Bassano del Grappa a vendere questi 37 appartamenti e 14 box auto che potevano portare all'interno delle casse comunali oltre 3 milioni di euro e ad oggi questo piano non è ancora partito. Insomma, dal Comune non sarebbero arrivate richieste o proposte di alcun tipo e quindi l'intero progetto è fermo con le 4 frecce. E nelle casse pubbliche non sono entrati quei milioni che potevano portare a un ammodernamento di altri alloggi popolari. Le alienazioni non sono ancora state fatte e quindi abbiamo la necessità di vendere quanto prima questi appartamenti, perché i soldi che noi ricaveremo li andremo a reinvestire sul patrimonio esistente delle case popolari di Bassano del Grappa per metterle a norma da un punto di vista energetico, ma anche per tutta una serie di interventi di riqualificazione. Questa situazione va vista anche nell'ottica delle politiche per la famiglia, per rendere Bassano sempre più attrattiva e per dare un nuovo impulso alla città. Oggi la casa è una necessità, è un bisogno e oltretutto noi per quel che riguarda l'edilizia popolare abbiamo anche un'idea che è quella di agevolare soprattutto le giovani coppie. Bisogna pensare a dare una possibilità di autonomia ai singoli individui e a chi ha voglia di farsi una famiglia, magari per un periodo breve della loro vita, dargli la possibilità di avere una casa a prezzo agevolato proprio per agevolare i ragazzi, perché oggi per una coppia giovane prendere o in affitto o comprare casa a Bassano sta diventando veramente una cosa impossibile. Abbiamo parlato poco fa dell'ultimo incidente stradale in ordine di tempo. A Padova c'è stato un ragazzo, un 21enne, che dopo uno schianto è in condizioni molto gravi. Vediamo l'arena di Verona perché la strage dei centauri continua, dei centauri e degli automobilisti. Purtroppo perde il controllo dello scooter e finisce contro un palo della luce, grave, un 40enne successo a San Martino Buonalbergo. Ne parleremo tra pochissimo con uno dei troppi familiari delle vittime della strada, il dottor Andrea Adanna. State con noi.
strage sulle strade, davvero una carneficina da molti anni, ormai sono tantissime le vittime, i feriti, automobilisti e motociclisti. Nel 98 il Cavaliere della Repubblica Andrea Danna perse la figlia in un incidente stradale, da allora è iniziata una sua crociata proprio per mettere in sicurezza auto e anche le moto, e vi diremo quali sono le prospettive con il possibile arrivo di una legge che renda obbligatori gli airbag per i motociclisti. Cavaliere, grazie per essere... Grazie a voi per l'invito. Grazie molte, perché lei veramente da tanti anni conduce una battaglia davvero molto, molto forte per cercare di limitare il numero dei morti. Pensiamo, leggevo quanto mi aveva riportato l'altro giorno, e cioè che in un anno in Italia mi pare muoiono dai 600 ai 650 motociclisti. No, le dico ancora un qualcosa in più. Sì. Le moto in Italia, solamente le moto in Italia, ammazzerebbero sia la Camera dei Deputati che il Senato. 400 più 200 senatori onorevoli sarebbero, se tutti in moto, mancati nell'ultimo anno dell'anno, solamente con le due ruote. Per cui abbiamo una carneficina che è mostruosa. Entravo questa mattina a Messina, ieri, grave incidente auto-moto, un 17enne in codice rosso. A Vigliana, Torino, 53 anni, morto ieri. Reggio Calabria, signora, morta con la moto. Ieri una ragazza, 15 anni, contro un palo. Siamo a Trento. Cioè, non andiamo neanche a leggere, perché ogni 10 minuti c'è una novità, perché pensiamo non solamente ai morti, ma quanti rimangono tetraplegici. Ecco, gli ultimi due incidenti a Padova e a Verona, nel veronese, abbiamo detto poco fa. Quanti rimangono sulla carrozzella? Allora, abbiamo dei dati statistici che ogni vittima che è sulla moto ne abbiamo ben 3-4 tetraplegici. Per cui abbiamo una cosa spaventosa. Questo perché? Perché con il peso del casco, quando succede un incidente contro la moto, contro un guardrail, contro un camion, col peso del casco ci si spezza la spina dorsale. Noi, ora come ora, assolutamente pretendiamo dei nostri legislatori di fare un progetto legislativo, però che non faccia parte del codice della strada, perché se facesse parte del nuovo codice della strada, che ora è in votazione e è in calendarizzazione al Senato, significherebbe cambiare il nuovo codice della strada, rapportare tutto di nuovo all'Aula dei Deputati e arriveremo alle calende greche. Noi chiediamo, abbiamo in mano un voto unanime di 51 consiglieri regionali del Veneto, per cui in qualsiasi sia destra che sinistra, abbiamo in mano un progetto della Puglia presentato alla Camera, sempre per l'obbligo dell'airbag con dei fondi europei. Diamo obbligo a tutti i motociclisti di portare un airbag. Ci sono già dei prototipi, ci sono già anche dei progetti con le nuove moto con degli airbag che partono direttamente dal seggiolino, ci sono già in commercio dei gilet, delle tute, come usano in pista. Cioè, se succede un incidente in pista non abbiamo una vittima, in strada dobbiamo assolutamente fare qualcosa. Per cui no sul nuovo codice della strada, che un senatore prenda questo progetto legislativo, lo faccia firmare e non in calendario direttamente al Senato, con i 200 senatori destra-sinistra, li fermano tutti 200, non serve più l'iter della Camera, è sufficiente poi con un passaggio in 24 ore direttamente in Commissione Giustizia, direttamente in Commissione Trasporti della Camera, e diventa legge, prima anche del codice della strada. Senta, lei ha parlato proprio ieri con il Presidente della Regione Luca Zaia, che cosa vi con Luca Zaia ci siamo sentiti, anzi direi più di una volta, perché l'ultima telefonata con il
con il Presidente Zaia è stato ieri sera, il quale mi ha cercato ieri sera, mi ha riferito che già subito da oggi darà il suo impegno, diciamo, anche per questo, e io sono convinto che con questo impegno, sono convinto che il Veneto possa portare avanti, in affiancamento all'autonomia, possa portare avanti anche questo airbag. Io lo chiamerei un esempio internazionale, perché se viene l'airbag alle moto, alle due ruote, significa che poi questo, tutti gli altri stati europei, a livello europeo e poi America, mondiale, cioè diventa un qualcosa come esiste con l'auto. Certo, è sempre una problematica economica, certo, è sempre una problematica, però con dei fondi europei, secondo me, questo si può fare, e secondo me con l'impegno dei nostri politici locali, entro fine maggio questo dovrebbe diventare una legge parlamentare. Molto importante, ne parleremo ancora, dottor Danna. Adesso ci dobbiamo collegare con Venezia, perché ieri c'è stato il collaudo del ticket d'accesso, il comune è molto soddisfatto, i comitati molto meno. Sentiamo Venezia.com con Matteo Secchi, al microfono di Anna Maria Parisi in diretta. A te, Anna Maria. E mi ricordo ci sono anche i video delle interviste. Eccoci direttore, sì, nuovamente in onda con le immagini di Sandro Ponchio, con Matteo Secchi, attivista famosissimo a Venezia e non soltanto, appunto fondatore di Venezia.com. Tra l'altro c'è da dire, intanto buongiorno Matteo. Buongiorno Anna Maria e buongiorno ai telespettatori. Ieri è partito il ticket d'accesso che voi di Venezia.com avevate anticipato con ben 14 anni appunto di anticipo nel 2010, ovvero con la famosa manifestazione che tu ricorderai certamente benissimo, direttore. Qual era questa manifestazione? Si chiamava Veniceland e abbiamo inaugurato ironicamente, io credo che il direttore si ricordi perché poi ci ha invitato anche per spiegarla in trasmissione, abbiamo inaugurato il parco giochi di Venezia con il cartello Welcome to Veniceland, il taglio del nastro, tutti vestiti da Topolino, e mi ricordo che c'era il banchetto con scritto ticket dove noi distribuivamo i biglietti gratis di entrata alla città e la mappa in stile Disneyland. Però allora non eravate stati capiti anche da altri attivisti? Beh, in quei tempi non c'erano molti gruppi di attivisti che operavano in città. Mi ricordo che c'erano solo i 40 per Venezia, che poi si sono sciolti. E quindi non è come adesso che magari ci sono tantissimi gruppi che combattono per difendere la venezianità. Ecco, tra questi gruppi tu sempre in prima linea, Matteo. Ieri pomeriggio dopo le 17, intorno alle 17, un'altra tua iniziativa che tra l'altro avremo modo di vedere poi questa sera nel corso del telegiornale, direttore, con te, che dicevi che cosa? Io non dicevo nulla, però abbiamo preregistrato un messaggio in 5 lingue con l'invito ai turisti, se per caso le attrazioni del parco Veniceland non fossero di loro gradimento, che potevano chiedere il rimborso agli appositi uffici. E l'abbiamo sparato con delle casse audio in 4 punti: Campo Sant'Angelo, Rio Terà, San Leonardo, Ponte di Coin, che si chiama Ponte dell'Olio, e poi in un'altra zona e quindi alla stessa ora a Venezia ha riecheggiato questo messaggio. Abbiamo visto la gente che, chi si è accorto, ha guardato come per dire ma cosa succede, cosa sta accadendo. In realtà noi volevamo dare un altro messaggio, cioè volevamo invitare la gente ad accomodarsi ai cancelli perché il parco chiude, però i nostri avvocati ci hanno bloccato perché ci hanno detto che potevamo incorrere in una denuncia per procurato allarme, e avevano ragione. Possiamo sentire questa frase in italiano? Cosa dice? La vuoi dire
alla nostra telecamera? Allora io non me la ricordo pari pari, però cari visitatori, grazie di aver scelto Venezia, vi ringraziamo e vi ricordiamo che nel caso le attrazioni non siano state di vostro completo gradimento potete chiedere il rimborso del contributo di accesso usando i nostri appositi uffici. Grazie e ci vediamo la prossima volta, una cosa del genere. Sì, che sarebbe domani dalle 8:30 Sì, domani, alle 4. Alle 16, perché dopo le 16 il contributo d'accesso non vige più e quindi riprende vigore dalla mattina del giorno successivo. Difatti ieri alle 4:30 circa ho trovato 2 gruppi di persone che andavano a fare i Baccaro Tour, tutti felici. Che bello, è finito, adesso arriviamo noi, tutti quanti ubriachi marci, belli contenti. Senza pagare il biglietto naturalmente, dopo le 4 non si paga. Da Venezia con Matteo Secchi, attivista di Venezia.com, con le immagini di Sandro Ponchi è tutto, ti restituiamo la linea, direttore. Grazie molte ad Anna Maria Parisi e a Sandro Ponchio. Stiamo parlando di incidenti stradali. Ricordo che a Venezia non ci sono le auto ovviamente, ma molte e troppe volte barchini guidati da ragazzi si schiantano contro le paline e molto spesso siamo costretti a parlare di vittime anche in laguna. Ne stiamo parlando col cavaliere Andrea Dan, che perse sua figlia nel 98 proprio su questa bretella della 28 intitolata a sua figlia, cavaliere, dopo che aveva fatto partire una petizione, ma la bretella A28 è ancora fonte di incidenti gravissimi. L'ultimo ha procurato la morte della 19enne Marica. Ecco, lì è un problema ancora la progettazione della 28. In quel punto critico tra la via Bavera e la via Calbassa, che sono 2 piccole vie comunali tra il comune di Godega e il comune di Saint-Fior, era stato progettato un sottopassaggio alla bretella, però per problematiche economiche e politiche si è preferito non fare quel sottopassaggio, si è preferito fare 2 piccoli stop normali e poco visibili. Sono 2 stop che non hanno visibilità né di giorno e né di notte, e da lì quel punto critico negli ultimi anni ha già portato 4 vittime, oltre che incidenti mortali. Da lì io ancora a novembre dell'anno scorso avevo depositato presso la questura a Conegliano un esposto per evidenziare quella pericolosità di quel punto critico. Da lì mi ha chiamato il sindaco di Saint-Fior, ci siamo incontrati con il sindaco di Godega, però i tempi burocratici sul comune sono tempi lunghissimi. La sindaca di Godega mi aveva riferito ancora appena dopo di Marica che avevano fatto un incontro con le ex autovie venete per poter risolvere quel punto critico lì, ma neanche oggi non è stato fatto. Io, appena è mancata Marica, mi sono permesso di depositare direttamente non più un esposto, ma direttamente una denuncia, direttamente una querela, chiedere un intervento del tribunale. Secondo me ci sono delle concause in quell'incidente stesso dove è mancata, tanto per dire, ahimè, io dico sempre come figlia, Marica, perché se in quel punto lì ci fosse stato un sottopassaggio, se in quel punto lì ci fosse stato un obbligo a girare a destra, Marica sarebbe ancora qui con noi. Per cui anche ieri sera con il nostro governatore ho chiesto anche un intervento suo per quanto riguarda la bretella e lui mi ha risposto che la regione non può far nulla perché lì è un impegno solamente dei 2 comuni. Piccola cosa, non so in quel punto critico lì se fa parte di Saint-Fior o di Godega, i comuni non rispondono. Beh, certo, comunque che il presidente Zaia può esercitare una qualche pressione, no? Con la sua autorevolezza da governatore può spingere il sindaco a fare quello che lei chiede da troppo tempo.
Non c'è peggior cosa quando si gioca in 3. Autovie, Comune San Fiore, Comune Gone, sono 3, chissà perché, ma la colpa è sempre degli altri 2. Per cui ecco il perché che è un intervento urgente quanto prima, diciamo, del nostro governatore, quello anche, soprattutto, diciamo, per gli airbag, perché su quello, tanto per dire, è un qualcosa di interessante. Volevo anche, ultima cosa, capire dove sono questi 10.000 veicoli in provincia di Treviso, privi di assicurazione, privi di revisione e ancora che stanno circolando sulle nostre infrastrutture. Ne parleremo, Cavaliere, dopo la pubblicità. Diamo 2 minuti di pubblicità e poi torniamo con Andrea Danna. Tra poco state con noi. Nuovo in diretta con Focus TG, stiamo parlando della strage sulle strade, anche oggi incidenti ovunque in Italia, 2 nel Veneto, 1 a Padova, l'altro nel Veronese, San Martino Buonalbergo, con 2 persone in gravissime condizioni, e la questione, accennava prima Andrea Danna, delle auto a Treviso in particolare, no? Che sono state... Giugno del 2023, di un anno fa, per mezzo degli targa system, per cui usufruiti, diciamo, dalla polizia locale di Treviso, nell'arco di 24 ore, nell'arco di una giornata, nella tangenziale sono passati 10.000 veicoli privi di assicurazione e o revisione. Io quello che mi chiedo, ma mi chiedo proprio personalmente, perché in questo anno pochi veicoli non revisionati e non assicurati sono stati sequestrati. Ha fatto notizia 3 mesi fa un unico veicolo a Follina, perché è stato trovato in questo, e un altro veicolo. Però parlare di 2-3 veicoli, parlare di 8-10.000 veicoli, c'è qualcosa che non mi torna. Per cui io chiedo in un qualche modo alle istituzioni per capire, anzi chiedo anche alla motorizzazione civile cosa fa in merito di questo. Io chiedo anche all'ACI, chiedo anche alle autoscuole quante patenti facili fatte da extracomunitari, immigrati, abitanti, diciamo anche qui in provincia, che tornano nei loro paesi d'origine, per cui tornano, tanto per dire, in India, in Bangladesh, a farsi una patente con le loro infrastrutture, viene fatta qui in Italia e l'autoscuola direttamente passano con una patente italiana. Se andiamo a vedere le ultime nostre statistiche, negli ultimi anni abbiamo un innalzamento degli incidenti stradali dovuti ad immigrati. 3 vittime indiani, ben ricordate, tanto per dire anche a Fontanelle, e che di queste cose non se ne parla, sembrano piccole cose. È la vita, salviamola. Cioè, davvero c'è un'alta percentuale di incidenti provocati da stranieri. Un'ultima cosa e poi dobbiamo chiudere con un servizio da Rosà. La questione dell'airbag per motociclisti. Lei dice tra 2 mesi potrebbe esserci una legge? No, io me lo aspetto, non tra 2 mesi. Io questa legge me l'aspetto già approvata dal Senato, poi le spiegherò in che modo, e anche rapportata con le commissioni competenti anche della Camera, e averlo come emendamento non che faccia parte del codice della strada, ma direttamente entro fine maggio, perché soprattutto in estate abbiamo l'uso, tanto per dire, della moto, abbiamo già degli airbag, pensiamo degli airbag che vengono usati anche nelle piste, e se vado anche a vedere, in Spagna un anno fa i vari motociclisti spagnoli hanno fatto una loro campagna mediatica, iniziate a usare l'airbag ed essere più sicuri anche nelle strade. Io quello che mi chiedo, però andiamo sicuri in strada. Grazie molto al Cavaliere Andrea Danna, che è stato nominato Cavaliere della Repubblica proprio per meriti in ambito sociale, certo, no? Per la sua battaglia per arginare gli incidenti della strada. Ne parleremo molte altre volte ancora. Vorrei citare Pier Vincenzo Dapra, un imprenditore di Alpago che ha creato i guardrail di plastica che eviterebbero la decapitazione dei motociclisti, no? Iniziativa che poi magari vedremo a che punto sarà arrivata. Chiudiamo con sempre incidenti, ma questa volta incidenti sul lavoro, e purtroppo ce ne sono moltissimi, e si può andare a lezione di sicurezza sul lavoro
per prevenire proprio queste gravissime disgrazie, spesso mortali. Succede all'Irigem di Rosà. Obiettivo: sicurezza sul lavoro. Alla luce dei tanti, troppi episodi di incidenti con esito anche mortale proprio sul lavoro, diventa fondamentale la formazione, soprattutto del personale che si troverà impegnato in aree di cantiere anche in quota. Un esempio: i professionisti e le professioniste addette al restauro di facciate di edifici storici che si trovano costretti a operare su impalcature a diversi metri da terra. E chi segue un corso di formazione, come le persone impegnate nelle lezioni di restauro promosse dall'ente di formazione Irigem di Rosà, sa che, accanto alla teoria, un monte di 25 ore annuali viene riservato esclusivamente alla sicurezza in cantiere, toccando con mano e assistendo chi è esperto nell'allestimento di ponteggi, con visite ad hoc in aziende leader nel settore, che devono garantire in tutto e per tutto l'incolumità di chi li utilizzerà. Proprio per questo, spiegano i docenti, non bisogna lasciare nulla al caso. Precisione, attenzione, consapevolezza sempre, in ogni momento. Studiare bene il rischio caduta dall'alto, che è fonte per più del 70% degli incidenti gravi o mortali negli ambienti di lavoro e nel mondo dell'edilizia in particolare. E quindi motivo di questo sopralluogo è proprio quello di addentrarci e vedere esempi virtuosi di ponteggi e opere provvisionali montate nel modo corretto. E su cosa non bisogna transigere assolutamente? Ma diciamo che la sicurezza in generale, il testo unico sulla sicurezza lo insegna, bisogna fare molta formazione, molto addestramento e quindi avere personale altamente formato in cantiere. Non deve esserci spazio all'improvvisazione, deve essere soprattutto il ponteggio, deve essere studiato, progettato e quindi non si deve affrontare il problema in cantiere, ma deve essere studiato a monte. Servizio di Vanessa Banzato, si chiude qui questa edizione di Focus TG, grazie molte a Tony Esposito e a Francesca Pezzo, ci vediamo stasera a Focus alle 21:15, buona giornata.